A. . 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 alberto 93 io ho detto 90 93 96 95 95! Mi sta assegnando! Versico, vieni qua! Vieni qua, vieni qua! Vieni qua, no! Versico, vieni qua! E vieni qua! Che cazzo? Dai, è duvido! Dai, lui! Dai, lui! Vieni qua, vieni qua! Vieni qua, vieni qua! Oh, lì! Che fai? Non taglia! Sulla guardia, non puoi rinchiare! 42! 42! Taglia, taglia! 26! Tombola! 10! 2! 306! 100 e 106! Ma un metro! Il più piccolo! Alla vola sega! 1 e 3! 1 e 3! 1 e 3! 1 e 6! Andiamo qui! Stiamo qui! Secondo! E il pivot! Stiamo qui! Stiamo qui! Quanto è? 109,99! 1 e 3! 1 e 2! Troppo belle! Buonasera! Prima dibornorino! Qui ricordano qui per riprodurre le strade 100,5,100 mmmm ma questo è tutto questo fa la banda la brava su, voi va ahahahah la banda due è da uno e da banda due ma ci vedete buona sentia e via la legge e via la coppa e via la coppa non va bene e ma va vai vabbè 26 oh furti io ce la sto ahah voi siete tutti arti beh siete tanto ciù paroletti Giuseppe 2,96 Andiamo pronti, andiamo pronti Che livelli sono tuoi? Venga tuoi! Non è venito no eh! La festa di pazzo! Olè, maglie, vale! Non c'è un caldo! Non c'è un caldo! Non c'è un caldo! 104! 108 e 102! Quello che io! Venga, non c'è un caldo! Viata! Venga, venga, venga! Venga, venga! Venga, venga, venga! il fatto sarebbe la tantezza sui sentiti 98, 103 questa è il 90 vai Robè 103, 110 103, 110 1,9 1,9 1,9 1,9 1,9 1,9 1,9 1,9 83 88 troppo curti allunga allunga fa rispargio allunga 4 86 rispargia lui allunga allunga non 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 107 107 107 107 107 107 109 110 110 107 107 107